Vi mostro come ricreare il look Velvet Garden, collezione che esprime la quintessenza della femminilità e si ispira ai colori di un giardino autunnale. Applico lungo la rima ciliare superiore e inferiore Vamp Intense Smoky nel colore Intense Violet. Questa maxi matita occhi è ideale per creare il look Smoky incredibilmente intenso. Applico sulla maxi matita occhi Velvet Garden 2 Ashado nel colore Violet Peony, un inedito ombretto 2 in un'unica cialda che unisce un colore puro intenso dal finish satinato a un tono illuminante dal finish metallico. Applico l'ombretto scuro lungo la rima ciliare superiore e inferiore e vado a sfumarlo fra palpebra mobile e palpebra fissa. Utilizzo invece il tono illuminante nel centro della palpebra mobile. sfumo fra palpebra mobile e palpebra fissa con il tono più intenso del duo Gold Peony. Intensifico il punto luce con la tonalità più chiara. Applico sulle ciglia il mascara Vamp nell'inedito colore creato per questa collezione Intense Violet. Dono colore all'incarnato con Velvet Garden Maxi Blush nel colore Rose Peony. Utilizzo il tono più vibrante nel centro del viso, quello più intenso per sottolineare lo zigomo e il tono illuminante per creare un prezioso punto luce. Delineo il contorno delle labbra con la True Lips numero 33. Applico AIM nel colore intenso e vibrante Burgundy Poppy. sulle unghie completo il look con Lasting Color Gel nel colore Black Orchid.